ci troviamo ora cinghetti ci dobbiamo dirigere verso a chiù sono circa 400 chilometri un bel pezzo di strada per poi portarci nei prossimi giorni in senegal da seguire sempre questa africa co race oggi è stata una bellissima giornata perché abbiamo avuto modo di incrociare la carovana con i piloti all'interno della speciale adesso vi lascio guardare le incredibili immagini che abbiamo realizzato appunto questa mattina o no don't cry Dai Bando! Siamo quindi alla partenza della speciale, pochi chilometri all'interno, i piloti ci stanno passando davanti a noi, adesso sta arrivando di nuovo l'elicottero, e dietro di me il nostro bivacco di questa notte, uno spettacolo, ecco l'elicottero che arriva. Ecco il pilota! Ovviamente anche Paolo, Riccardo e Massi hanno voluto passare nello stesso tracciato di questa undicesima edizione dell'Africa Eco Race, e noi ovviamente li abbiamo immortalati, eccovi qua le immagini. Vai il polino, vai! Eccolo qua il super fiore, che nella speciale, come se fosse nella luna, pianta la bandiera italiana per i nostri azzurri. Evasioni c'è! Fai un buon lavoro eh Attila! Faccio te... E adesso vado anch'io a lavorare là! Fai un po' Gli azzurri ci piacciono Mica, in Maritania Sono proprio un po' così Un po' andato, il sole Ha i suoi effetti Ma noi queste cose le pubblichiamo Perché noi non facciamo i servizi Standard, noi siamo fuori dagli schemi Noi ragioniamo così Facciamo parte di Evasioni.org Questo è un momento durissimo Per la nostra carovana In quanto abbiamo problemi Con il 4x4 Abbiamo rotto la macchina Abbiamo beccato il potum Capitano tutte Si ha rotto la frizione Adesso in qualche modo Ce la faremo E allora è andato tutto bene Questo posto dai È difficilissimo Lì dentro Ma avete fatto 100 km Queste dure qua Ma dopo sono quelle di Cigaghi Dentro e fuori dai cordoni Ma una manetta Vai Simone Eccolo qua Simone ragazzi c'è Hai vinto oggi? Secondo E' bravo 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 Salutate gli amici di Sole Enduro Dai Sole Enduro? Si saluta Enzo Ciao Enzo E tutti gli amici di Sole Enduro Ciao Ci manchi Ciao E così continua la nostra storia E abbiamo tutti i bagagli da una macchina Per metterla nella successiva Come è stata? E allora com'è? Ma senti è stata meglio Io pensavo Non ci ho dormito Perché gli hanno detto Domani L'inferno La fine del mondo Farei un altro giro E come ormai abbiamo imparato a dire C'è il freak E come ormai abbiamo imparato a dire